settimo giorno dal diario di santa faustina giovedì quando andai nella cella vidi sopra di me un'ostia sacra in una grande luce all'improvviso udi una voce che mi sembrava uscisse da sopra l'ostia in essa sta la tua forza essa ti difenderà dopo queste parole la visione scomparve ma una forza misteriosa entrò nella mia anima ed una strana luce mi fece conoscere in che consiste il nostro amore verso dio e cioè nel fare la sua volontà quando andammo dai gesuiti per la processione del sacro cuore durante i vespri gli stessi raggi come sono dipinti nell'immagine li vidi uscire dall'ostia santissima allora all'improvviso ho visto che dall'ostia santa sono usciti due raggi come sono dipinti sull'immagine e si sono diffusi sul mondo intero ti chiedo santa suor faustina la grazia di poter ricevere la santa comunione con fede di poter dirigere i miei pensieri e i miei sentimenti verso gesù che è vivo e presente nell'eucaristia ti chiedo di insegnarmi a ricordare che in essa c'è la fonte della misericordia signore pietà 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 di noi. Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. Santa Faustina, testimone viva della misericordia del Padre Celeste, prega per noi. Santa Faustina, serva umile di Gesù misericordia incarnata, prega per noi. Santa Faustina, strumento obbediente dello Spirito Consolatore, prega per noi. Santa Faustina, figlia fiduciosa della Madre della Misericordia, prega per noi. Santa Faustina, confidente del messaggio sulla misericordia, prega per noi. Santa Faustina, segretaria fedele delle parole di Gesù misericordioso, prega per noi. Santa Faustina, grande apostola della misericordia divina, prega per noi. Santa Faustina, dispensatrice di Dio ricco di misericordia, prega per noi. Santa Faustina, dono per tutto il mondo, prega per noi. Santa Faustina, scrutatrice della bontà di Dio in ogni creatura, prega per noi. Santa Faustina, adoratrice di Dio nel mistero dell'incarnazione, prega per noi. Santa Faustina, partecipante alla passione e alla risurrezione del Signore, prega per noi. Santa Faustina, guida sulla strada della croce di Gesù, prega per noi. Santa Faustina, incontrante Gesù nei sacramenti, prega per noi. Santa Faustina, unita allo sposo divino nella propria anima, prega per noi. Santa Faustina, illuminata dalla misericordia di Dio nella vita di Maria, prega per noi. Santa Faustina, amante della Chiesa, corpo mistico di Cristo, prega per noi. Santa Faustina, forte della fede vera, prega per noi. Santa Faustina, costante nella speranza irremovibile, prega per noi. Santa Faustina, ardente di amore, prega per noi. Santa Faustina, bella dell'umiltà vera, prega per noi. Santa Faustina, semplice nella fiducia filiale, prega per noi. Santa Faustina, esempio dell'adempimento della volontà di Dio, prega per noi. Santa Faustina, esempio del servizio sacrificale, prega per noi. Santa Faustina, protettrice affettuosa delle anime dei sacerdoti e dei religiosi, prega per noi. Santa Faustina, speranza degli smarriti e dei disperati, prega per noi. Santa Faustina, rinforzo dei malati e dei sofferenti, prega per noi. Santa Faustina, sostegno della fiducia nei cuori dei moribondi, prega per noi. Santa Faustina, sacrificante per i peccatori, prega per noi. Santa Faustina, preoccupata per la salvezza di tutti gli uomini, prega per noi. Santa Faustina, protettrice dei sofferenti nel purgatorio, prega per noi. Santa Faustina, implorante la misericordia divina per tutto il mondo, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Perdonaci, oh Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Ascoltaci, oh Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Faustina, affinché con la vita e con le parole, proclamiamo al mondo il messaggio della misericordia. Preghiamo. Dio misericordioso, accogli i nostri ringraziamenti per il dono della vita e della missione di Santa Faustina e aiutaci, con la sua intercessione, a crescere nell'atteggiamento di fiducia verso di te e di misericordia verso il prossimo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Grazie a tutti.